C'è la città qui! Dai allora che mesura qui! Guardaci per un caffè! L'upegola! Mottono il tuo passato! Guardaci per una sigaretta! Guardaci per una sigaretta! E su un quarto! Cacciate la fai! Mottono non sanno fa bastone i cameri! Damò! Quello che fetteva la regla! E si vede di tocca! L'upegola! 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 Ma tu mi hai sereppi! Non mi cagano tu! Guardaci! Ho ragione! Ho ragione! Si ti cazzica! Ehi! Guardaci per un caffè! Guardate come si arrivi di subito! Guardate! Lascia fuori! Guardate come si arrivi di subito! Guardate come si arrivi di subito! Assegni! Assegni! Assegni patori! Ed immagate qui tan i cazz ma… ... Ma ti sia felicit simplified! Grazie a tutti.